io solo sono il futuro cerchio medianico k attraverso marco a cura di vb frate bernardo altissimo signore spesso bramo conoscere il futuro dell'umanità ed ignoro che io solo sono il futuro che non devo pensare a ciò che accadrà ma ciò che è perché la vita è il presente e il futuro non è che la risultante del ritrovamento della mia mente di certi dati da se stessa prodotti e materializzati questi dati li chiamo futuro e passato ma ignoro la tua natura ed ignoro quanto vano e senza significato sia chiedere il futuro ed allora mi imbarco in mille e mille avventure che mi condurranno a comprendere ciò che prima ho detto altissimo signore spesso lo faccio perché mi auguro che il futuro sia migliore del presente o per fuggire dalla realtà che credo mi sovrasti quando sento questo fa che io comprenda che sono io che mi allontano da te e quindi ne vivo la conseguenza ne vivo l'insegnamento che tu mi dai ma è unicamente un fatto da me prodotto da me creato altissimo signore fa che io non ti senta mai crudele che non ti senta un dio al quale si può chiedere ma che ti senta un dio al quale si può solo rivolgere un grazie per i miei dolori per la mia ignoranza del futuro pensate quale inutilità la vita umana avrebbe se conoscessimo il nostro futuro e ben lo sai dio perciò i profeti si sono sempre espressi in simboli a ciò che solo chi conosceva quei simboli ed era pronto capisse questa è la tua legge altissimo signore fa che io la comprenda e che utilizzi il presente per vivere più intensamente le mie responsabilità non attendendomi nulla dal futuro e non rifugiandomi nel passato solo così potrò lasciare fluire libera la corrente che viene da te ed esserti coscientemente accanto ed esserti coscientemente dentro o signore conduci mi serenamente a questa comprensione fa che io non soffra non perché non lo desidero per me stesso ma perché non desidero coinvolgere i miei fratelli nella mia sofferenza perché ho paura di far loro un torto soffrendo io amen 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 fiat pax vubiscum in nomine domini frate bernardo umilmente vi saluta e vi abbraccia tutti fratelli cari grazie a tutti